Quattro anni dopo. Oh, merda. Fanculo. Ehi. Buongiorno. Scusa, stavo ancora dormendo. Dammi un minuto e mi vesto. Ho sentito che hai avuto una notataccia. Io... Mi ha baciata. Lo sai com'è fatta Dina. Insomma, non voleva. Stavo parlando della lite con Seth. Aspetta, hai baciato Dina? Ah... Pensavo che... Ci siamo appena lasciati e già ci provi con lei? Dio. No. Forse voleva solo farti ingelosire. Io non farei mai. Dio, che imparazzo. Calmati, ti prendo in giro. Non mi interessa. Va a vestirti. Sei tremendo. Ma è stato un pessimo gesto. Prendi la tua roba, siamo in ritardo. Non puzza. Andrò, i vestiti teoricamente sono qua. Eh... Non sono. No. C'è... Ah, qua. Ok, ci sono degli altri vestiti. Ok. Una pistola che non fa mai male. Eh, certo. Teoricamente siamo posti. C'è ancora... Qui. C'è ancora... Allora, qui un contello. Joel, è sveglio? Hanno avvistato degli infetti a nord. E l'ha mandato a vedere con torni. Che sfiga. Sì. Dubito abbiano dormito molto. Di sicuro o meno di te? Smettila. Stavo per alzarmi. Davvero. Hai tutto? Sì. Preparati, stamattina sarai sulla bocca di tutti. Perché? Correggimi se sbaglio. Hai baciato Dina. Mi ha baciata lei. Ciò ha spinto Setta a definirti con una parola spiacevole. Certo. E Joel l'ha steso. L'ha solo spinto. Poi te la sei presa con Joel. Questa parte non mi torna. È stata una serata assurda. Chissà che spas. Maria vuole parlarti. Dov'è adesso? Al ristorante. C'entra per caso Setta. Non saprei. Dille che non mi hai visto. Come scusa? Ehi, quindi... Nessun problema, giusto? Tra noi due? Sì, certo. Io e Dina abbiamo chiuso. Lo so. Non vorrei pensarsi che... Ellie, nessun problema. Giuro. Grazie. Ehi, vecchietto. Sì, una bella grattata. Ehi, Jesse. Oh, ciao. Ciao. Vuoi fare colazione? No. Dov'è Maria? È di là. Scusa. Ellie, ecco, ti vieni. Setta, ha qualcosa da dirti. Non ho voglia di stare a sentire quel bigotto. Fallo per me. Ti prego. Ok. Set. Set, vieni. Fa' un culo. Ehi. Senti, ieri sera è solo che ho bevuto troppo. Certo. E voglio chiederti scusa. Maria mi diceva che tu e Dina siete di pattuglia. Io... Io ho fatto dei panini. Ok. De carne. Grazie, Setta. Già. Beh, allora... Sta' attenta. Sì. Lo apprezzo, Ellie. Che cos'hai lì? Baguette bigotte. Mmm, che profumo. Sono tue. Sicura? Certo. Vi accompagno fuori. Ok. Sì. No, mi sono fatto se non lo dirai. Sembra di aver qualcosa più strano dalla porta rispetto a destra. Quando uscirai voglio che tu dia il cambio a Tommy e Joel. Quei due sono in ballo da troppo tempo. Dove li trovo? Sale all'avamposto di Nord-Ovest. Loro arriveranno in giornata. Ma occhi aperti. Ormai gli avvistamenti di infetti non si contano più. D'accordo. Volevo controllare la zona del torrete. Dovrà farlo qualcun altro. Ellie, conosci la zona? Non molto. Dina c'è stata spesso. Vi manderò insieme. Problema risolto. Ellie, posso parlarti un secondo? Dimmi. Non so che problemi abbiate tu e Joel. Maria. Lui ti vuole bene sul serio. Sono certa non intendesse... È tutto ok. Sicura? Sì. Ok. Ok. Scusa l'imvadenza. Sta' attenta. Grazie. Ehi, Dina. Le assegnazioni. Dammi un minuto. Puoi portare la tua ragazza alla stalla. Palle di neve. Dio. Circondate dai infetti. Ehi, Dina. Posso parlarti? C'è pure il corpo, però... Ehi, ragazzi. Io devo andare. Esattamente bisogna tenersi comunque intrattenuti e... E sarebbe, quindi... Ehi. Ehi. Ehm. Volevo scusarmi per essere scappata ieri sera. Oh, è tutto ok. Sì, lo capisco. Io... È che mi sento in colpa. Perché? Perché? Perché ho cominciato io e... Insomma, non avrei dovuto baciarti di fronte a tutti. Eri ubriaca, succede. Beh, comunque non voglio che tu pensi... No, non ho pensato niente. Lo sai perché mi piace? Perché mi lasci finire le frasi. Va bene. Forse dovremmo andare adesso. Sì. Ai! Ma che cavolo! Io non sto giocando! Ehi, te la fai sotto! Te la fai sotto! Detesto quel moccioso. Gli diamo una lezione? Sì, certo. Dì! Ve la siete cercata! Pronti a scappare, stronzetti! Merda, nascondiamoci! Via! Via! Guardi che cavolo quelle braccia! Peccati questa! Ora ti prendo il bidocchio! Ti è piaciuto? Sì, cap! C'è cacchio! No, al diavolo! No! Pusciagli! Pusciagli! Dritto in faccia! No, mi toglie la neve, perdita! No! Stiamo vincendo? Ti vedo! Stiamo vincendo? Prendi questa! Oh, mancato Vai, dove hai tirato? Oh no Un colpo da mare No, mi hai finita nella maglia Ti conviene scappare Che cazzo fai da avere palle di nero? Non ci freghi Tuoi genitori ti occhiano Non vale Così imparate Piaciuto? Prendila Questa me la pagate Va bene, basta così Abbiamo da fare ora Mamma No Me la sono cercata, eh? Sì Andiamo Arati Arati, signori Jesse vuole che seguiamo il torrente Lui sostituirà Joel e Tom Oh, è bello che ci abbia messo in coppia Ti piacerà questo percorso Buongiorno, ragazze Buongiorno Ehi, ragazze Mi porto dentro Grazie Sì, brava Guarda chi c'è Grazie Forza Ok Ehi, scimmera Scimmera Ah, guarda chi è arrivata Sì, sì, sì Uno per te E uno per te Onesto Già riferimento di armi Già mi fissa una fucina Aprite Statemi a sentire Ok Conoscete le regole Seguite il percorso Compilate il registro Sterminate gli infetti Se vi trovate in serio pericolo Rientrate Usate la testa Bene Andate Sterminate Ciao